Buon pomeriggio, ben trovati, Sicilia 24 Focus. Siamo in pieno periodo delle feste, periodo Natale appena passato, anche Santo Stefano, ma dietro l'angolo c'è il Capodanno con i festeggiamenti e anche con i cenoni e tutto il menù della tradizione della cena di Capodanno. Le feste natalizie rappresentano ovviamente un momento di convivialità, quindi un momento per stare a tavola tutti quanti insieme, ma rappresentano anche una bella sfida per il nostro fisico e per la nostra alimentazione, che sicuramente in quei giorni cambia e subisce delle variazioni. Per questo oggi ospite in studio con me c'è la nutrizionista Rosita Calvagna. Buon pomeriggio, dottoressa. Insieme a lei vogliamo capire come affrontare questi ultimi giorni di eccessi a tavola e poi come affrontare anche i giorni successivi, che prevederanno sicuramente una remise in forma o comunque dei momenti detox. Allora partiamo subito, dottoressa Calvagna. Natale è passato, ma ancora non siamo ancora non è finita. Ancora non è finita, ecco. Come dobbiamo approcciarci alla tavola anche mentalmente? Allora, sicuramente non dobbiamo essere troppo rigidi nei giorni che ci preparano alle feste, perché poi arriveremo sicuramente affamati e troppo desiderosi magari nei giorni di festività. Quindi seguiamo una dieta bilanciata anche nei giorni tra una festività e l'altra, sicuramente questo ci aiuta. Quindi non diete eccessive, non troppa rigidità, già questa risposta ci piace. Un'altra risposta è no allo stress? No allo stress, ma soprattutto non alle diete minestrone, non ai digiuni, soprattutto questo non ci porta alle festività preparati. Quindi affrontiamo questi giorni mangiando bene e in modo equilibrato, abbinando bene soprattutto gli alimenti. Ok, adesso ci dirà tutto, anche come abbinare gli elementi in questi giorni, ma siamo curiosi di sapere i suoi pazienti in questo periodo. Ovviamente immagino interromperanno la dieta proseguendo sempre una alimentazione controllata e sana. Di cosa avete parlato durante le sedute oppure al telefono nei vari scambi di messaggi su WhatsApp? Allora, fino all'ultimo giorno in studio ho dato i miei consigli per affrontare al meglio le festività. La prima cosa che ho detto è: godetevi le festività, godetevi questi giorni insieme alle vostre famiglie, insieme ai vostri amici, c'è il cenone, c'è l'aperitivo, c'è l'uscita. Quello che è importante è non abbuffarsi, questa è la prima regola, quindi non esagerare durante il cenone, durante il pranzo di Capodanno per esempio, ma mangiare bene poi tutti gli altri giorni. Quindi un primo consiglio può essere magari l'altro pasto principale quando ci sarà il cenone di Capodanno. Se dobbiamo lasciare qualcosa, lasciamo i carboidrati dietro, mangiamo invece le proteine con un abbondante contorno di verdure. Questo ci aiuta e ci fa arrivare preparati al cenone di Capodanno. Quindi cotechino e lenticchie sì, ma senza pane. Senza pane. E allora, ma come facciamo? Come ci arriviamo a Capodanno? Concentriamoci su questi giorni cuscinetto che vanno da Santo Stefano appunto a Capodanno. Cosa fare per smaltire un po' gli eccessi della tavola di questi giorni? Allora, sicuramente beviamo tanta acqua per eliminare i liquidi in eccesso, quindi quel chiletto che ritroviamo in più sulla bilancia non è un peso a cui dobbiamo fare attenzione, quindi un'altra regola è non pesarsi. E poi come abbinare bene gli alimenti? Sicuramente carboidrati complessi, niente zuccheri nei giorni cuscinetto, le proteine se possiamo vegetali, preferiamo quelle vegetali, e le verdure. Abbiniamo bene questi tre macronutrienti per avere un piatto completo, un piatto energico e che ci prepara bene. Quindi diamo proprio un vademecum che parte dalla colazione alla cena. Ok. Mentre i nostri telespettatori a casa ci stanno ascoltando, magari già stanno preparando il menù del Capodanno, possono prendere qualche consiglio appunto su una giornata tipo. Ok, per esempio la colazione potrebbe essere uno yogurt greco o del latte scremato abbinato a dei cereali, quindi sempre i tre pasti principali completi, carboidrati, proteine e verdure, i due spuntini esclusivamente frutta, è leggera ma ci dà le vitamine, le fibre, i pasti principali, pochi carboidrati complessi, se possiamo preferiamo quelli integrali, quindi pasta integrale, riso integrale che ci aiuta, una proteina,
preferiamo, ripeto, le proteine vegetali e sicuramente delle verdure, sia a pranzo che a cena. Nei giorni invece festivi, quindi per esempio il 31, a pranzo eliminiamo i carboidrati, preferiamo le proteine e le verdure, se proprio dobbiamo poi arrivare, pensiamo di esagerare durante il cenone, ecco, di andare a mangiare un po' di più. Quando diciamo a pranzo non mangio perché poi stasera ci sarà il cenone, Assolutamente no. È una cosa sbagliata, quindi? È sbagliato assolutamente, niente digiuni, non ci fa arrivare più affamati, ma l'alternanza tra la buffata e il digiuno scompensa il pH intestinale, quindi anche di conseguenza la flora intestinale e porta a un'infiammazione generale che non ci fa star bene, poi quindi il nostro benessere generale che poi non aiuta ottimale. Anche a digerire e smaltire lo stesso anche cenone questo, o il pranzo. abbinare le proteine diverse nello stesso pasto non è salutare. Non pretendiamo di farlo nel cenone o nel pranzo di Capodanno, però durante i giorni che ci accompagnano a queste festività solo un tipo di proteine per evitare il sovraccarico digestivo. Un tipo di proteina, quindi cosa intende? O carne, o pesce, o uova, o formaggi o legumi, una di queste. Non mischiamo più tipi di proteine perché va in sovraccarico il nostro apparato digerente. Questo anche per i giorni, diciamo, di festa. Sarebbe l'ideale, però diciamo che è più difficile da seguire come linea guida. Esatto. L'altra notizia positiva che colgo da questa intervista è che non si ingrassa per i giorni di festa, per questi 2 o 3 pranzi e cene consecutive, cioè non sono quelle che ci fanno ingrassare. Esatto. Riusciamo a smaltirle nei prossimi giorni? Sì. Questi chili che ci ritroviamo in più sulla bilancia, magari il 2 gennaio, non sono chili di massa grassa, ma sono solo liquidi in eccesso, dovuti a cosa? Dovuti all'eccessivo sale, quindi di questi piatti elaborati che consumiamo in questi giorni ci fanno accumulare più liquidi, quindi il chilo che ci ritroviamo è solo questo, è ritenzione idrica. Sicuramente bere di più ci aiuta a smaltire questi liquidi e sono chili che si perderanno facilmente nei giorni successivi appena riprendiamo una corretta alimentazione e soprattutto ci idratiamo in modo corretto. Non vi spaventate. Ovviamente abbinare l'attività fisica, ma quando dicono vado a fare una passeggiata o corro prima del pranzo o prima della cena di Natale, anche chi non lo fa abitualmente, può essere controproducente? No, questo aiuta sempre, l'attività fisica aiuta sempre, anzi in questi giorni in cui tutti un po' rallentiamo un pochino, no? Ci aiuta a magari fare una passeggiata veloce, a passo veloce, anche un quarto d'ora, 20 minuti, ci aiuta anche a digerire meglio, a smaltire i grassi in eccesso che abbiamo consumato, quindi sicuramente l'attività fisica è dalla nostra parte. Quindi sia le passeggiate, magari evitiamo le corse così, di darci allo jogging improvvisato se non siamo abituati. Ecco, la domanda era forse l'avevo posta in maniera sbagliata. Chi non è abituato a fare attività fisica, diciamo, di un certo tipo, quindi andare a correre, fare jogging, magari meglio evitare una camminata veloce. Esatto, molto meglio una camminata veloce di 15-20 minuti, ci aiuta tantissimo. Oppure fare le scale invece di prendere l'ascensore per raggiungere le case dove siamo invitati. Questo è o sempre nel luogo di lavoro. Allora, abbiamo detto sono momenti sicuramente di convivialità, chi è più fortunato magari ha anche più proposte alimentari che può scegliere durante uno stesso pasto, però sicuramente tra i consigli c'è quello di evitare le abbuffate, perché cosa comportano le abbuffate a livello proprio fisico nel nostro organismo? Sicuramente un rialzo della glicemia postprandiale, quindi quando ci sentiamo stanchi, con la testa pesante, non riusciamo a digerire bene, è dovuto alla buffata. Quindi questo carico di zuccheri, questo carico di chilocalorie sicuramente non è salutare. Ripeto, confinato nei giorni di festa magari non è una cosa che non possiamo fare mai, però sicuramente farlo continuativamente non è utile.
E quando succede che si hanno questi sintomi da post abbuffato, comunque magari una persona che non è abituata a mangiare tanto, anche una cucchiaiata in più di lenticchie o una forchettata in più di pasta e di lasagne può contribuire alla buffata. Come bisogna reagire? Cosa bisogna fare? Ripeto, l'aspetto più importante è idratarsi bene, proprio per aiutare e facilitare la digestione, e poi accompagnare i passi successivi a delle abbondanti quantità di verdure che ci permettono sia di nutrire con le fibre il nostro microbiota, e poi sicuramente quindi hanno un'utilità prebiotica, quindi aiutano a mantenere florida la nostra flora batterica intestinale, e poi sicuramente una digestione migliore ci permette di diminuire questi sintomi, questa sintomatologia, quindi affaticamento, sonnolenza, ma anche nausea, sono tutti i sintomi di post abbuffata. Cosa consiglia ai suoi pazienti per agevolare sempre, diciamo, tutte le funzioni del nostro organismo, e per accettare meglio il pranzo o la cena? Si parte sempre dall'insalata? Allora, oppure no? Perché poi ci sono le scuole di pensiero. Molti dicono partiamo dall'insalata, le verdure ci aiutano a saziarci prima e quindi non abbuffarci dopo, questo è vero, però se noi comunque li abbiniamo all'interno del pasto, ci sono presenti all'interno del pasto, l'effetto saziante, l'effetto di una migliore digestione l'abbiamo comunque. Non tutti riescono a mangiare le verdure prima del pranzo, hanno questa buona funzione, ma non tutti riescono, quindi io dico sempre va bene se li mettiamo all'interno del pasto, ma non devono mai mancare. C'è chi mangia ma non abbina mai le verdure, invece quelle non devono essere mai assenti. Benissimo, quindi abbiamo detto evitare le abbuffate, concedersi delle porzioni equilibrate, ma un po' di tutto. Assaggiamo un po' di tutto senza esagerare, sicuramente. Sicuramente, e poi anche la testa fa tanto. Come bisogna approcciarsi, chi è a dieta, ma anche chi non è a dieta, perché tutti quanti noi in qualche modo cerchiamo di stare un po' attenti, anche psicologicamente, come ci approcciamo a queste giornate? Molti pensano che non è possibile seguire una dieta durante le festività, perché è proprio questo approccio mentale che abbiamo che ci fa crollare di fronte alle festività, ci fa crollare di fronte al pranzo dove c'è il nostro piatto preferito magari, e pensiamo che non riusciremo a seguire sicuramente. La parola dieta si associa subito a restrizione, a vietato. Esattamente, invece la parola dieta ha un bellissimo significato, viene dal greco e significa stile di vita. Quindi è proprio quello che noi facciamo tutti i giorni, non quello che mangiamo nei 2 o 3 giorni di festa. Quindi non ai sensi di colpa, vivete in serenità questi giorni, e il senso di colpa porta a un meccanismo dove poi più mangiamo e meno mangiamo nei giorni successivi. Questo, ripeto, ci porta a una disfunzione della flora batterica ed un alterato pH intestinale. Benissimo, allora noi ci fermiamo adesso per una pausa, ma torniamo tra poco sempre con il vademecum per restare in forma durante le feste. Ritorniamo in studio, stiamo parlando della sana alimentazione anche durante il periodo delle feste, dove sicuramente il momento di convivialità con amici e parenti ci porta a qualche tentazione di troppo e quindi a qualche eccesso anche, però tutto risolvibile con una sana alimentazione e una sana dieta anche durante le feste. Sono in compagnia della dottoressa Rosita Galvagna, alla quale leggo un messaggio che ci è arrivato durante la pubblicità. Buongiorno, chi soffre di colon irritabile e non può mangiare tante verdure, come può sostituirle? Auguri di buone feste, perché abbiamo detto che le verdure come l'acqua sono utili in questi casi anche durante i pranzi e i cenoni delle festività. Allora, sicuramente dipende dalla gravità di questo colon irritabile, ma andare ad eliminare tutte le verdure che ci danno una sintomatologia che non ci fa star bene. Quindi le verdure a foglie verdi larghe, per esempio gli spinaci, la lattuga,
queste vanno totalmente eliminate. Andiamo con le altre verdure, quelle permesse con il colon irritabile, quindi le verdure a foglie verdi piccole, per esempio la rucola, il sungino, il lattughino, le carote. Queste sono tutte verdure permesse e che di solito non fanno star male il paziente. Poi ripeto, dipende dalla gravità e dallo stato di questo colon irritabile. Allora, prima abbiamo fatto un esempio, proprio un vademecum di colazione, pranzo e cena che ci porti da Natale a Capodanno. Adesso possiamo fare anche un esempio del menù per il cenone e poi anche per il pranzo, quindi il cenone di Capodanno e il pranzo del primo giorno dell'anno. Allora, sicuramente possiamo, se il cenone di solito è a base di pesce, anche qui in Sicilia, possiamo iniziare con dei crostini con del baccalà e del salsa guacamole sopra. Poi possiamo fare dei ravioli di pesce, ripieni di pesce con delle verdure saltate in padella. Come secondo piatto andrei con un filetto di salmone in crosta di mandorle che mi permettono di abbassare la quantità di sale perché sono molto saporite, magari su un letto di hummus di ceci o di crema di ceci. Poi andiamo con un contorno di verdure, questo non dimentichiamolo mai, e un dolce preferibilmente fatto in casa, quindi anche una crostata, una cheesecake allo yogurt che ci aiuta, una crostata di frutta. Allora questo potrebbe essere il cenone di Capodanno. Quindi non per forza legato alla tradizione classica, diciamo. Però un cenone rivisitato, anche perché l'importante è stare in compagnia. E stare insieme, sicuramente stare insieme. E poi festeggiare l'arrivo del nuovo anno. E invece l'indomani che mangiamo? L'indomani andiamo che la domanda sicuramente... in questo periodo ormai è che mangiamo? Andare sicuramente a riutilizzare quello che è rimasto, si può riutilizzare e anche trasformare, ok? Andare con un antipasto molto semplice, anche a base di verdure, un crudité di verdure, un primo ravioli in brodo per esempio potrebbe essere un'idea, o una pasta fatta delle lasagne di verdure con ragù di verdure, un secondo o di carne o di pesce e poi un contorno è il panettone magari. Se andiamo a scegliere il panettone come dolce finale, magari non esageriamo con i carboidrati, con il primo, perché contiene molti zuccheri. Quindi panettone, pandoro sì, durante i pranzi di festività e poi lo consumiamo, questo è un altro consiglio che posso dare, o a colazione o nelle merende. Non andiamo negli altri giorni a concludere il pasto con la fetta di panettone. Quindi il panettone che rimane poi lo utilizziamo per la colazione oppure per le merende nei giorni successivi, ma non dopo pasto. Esatto, perché andiamo a caricare il nostro stomaco di zuccheri semplici di cui non necessita. Cosa succede quando lo stomaco viene caricato di zuccheri? Rallenta la digestione, sono zuccheri che vengono digeriti alla fine di un pasto e quindi rallenta la digestione e aumenta la fermentazione intestinale, quindi aria intestinale. Quando ci sentiamo questo addome gonfio post-prandiale è dovuto questo alla fermentazione degli zuccheri. Okay. O anche dei carboidrati, la scacciata, quando mangiamo la scacciata la notte di Natale del 24. Esatto, è un pasto non solo molto ricco di carboidrati ma anche molto ricco in grassi, quindi ci porta alla fermentazione intestinale, questo addome molto gonfio, quindi poi i giorni successivi, quindi sia la scacciata, i giorni successivi mangiamo bene. Ma lei durante le sue sedute con i pazienti, i suoi colloqui, stila proprio anche il menù? No, esattamente delle feste, il menù delle feste no, li ho lasciati liberi, ho detto pensatemi però ogni tanto. Così ricordate, tipo il grillo parlante, sono sempre qua presente con voi. Ovviamente poi per un'alimentazione corretta, lo abbiamo detto, occorre non solo l'alimentazione corretta ma anche l'attività fisica. E poi altri consigli, a questo punto abbiamo detto come arrivare a Capodanno, abbiamo dato il menù per avvicinarci all'ultimo giorno dell'anno, abbiamo dato il menù del cenone e del pranzo del 1° gennaio, cosa fare dopo? Dieta minestrone?
No. La classica dieta mediterranea è la nostra migliore arma, quindi sì, di base sempre verdure, carboidrati complessi sono alla base della piramide alimentare che è il nostro patrimonio. Poi man mano saliamo con le proteine con una frequenza sempre minore. I legumi, le proteine vegetali, i formaggi, le uova hanno una frequenza di consumo maggiore rispetto alle carni, al pesce, soprattutto la carne rossa va consumata il meno possibile, una volta a settimana, 1 o 2 volte a settimana. La carne bianca e il pesce sono le proteine da preferire e ovviamente i legumi e le proteine come le uova e i formaggi devono essere consumati con una maggiore frequenza. Quindi la piramide alimentare, la dieta mediterranea è sicuramente quella che ci deve accompagnare sempre durante le nostre giornate, durante i nostri pasti e non ci porterà poi ad ingrassare se quei giorni di festa mangiamo un pochino di più. E chi invece vuole provare ad ottenere un effetto shock sul fisico, per cui cercare di ritornare in forma subito nel giro di 2 o 3 giorni, allora dicevi faccio la dieta del digiuno, dieta detox, assolutamente bevo solo liquidi, c'è di tutto, in rete trovi Esatto. di tutto. Allora, sicuramente un consiglio che posso dare è, se proprio vogliamo eliminare qualcosa, eliminiamo i carboidrati, non eliminiamo proteine o verdure, questo no, però non a diete fai da te. Quindi non facciamo tutto da soli, ma facciamoci accompagnare da dei professionisti che ci sanno dire cosa perché eliminare. il rischio quale può essere delle diete fai da te? Una malnutrizione sicuramente, è un effetto yo-yo, ingrassiamo, dimagriamo dovuto alla cattiva alimentazione, all'abbinare male gli alimenti. Molti vengono da me in studio e dicono ma io ho fatto per tanto tempo una dieta e non ho perso nemmeno un etto. Poi facciamo una classica mediterranea e iniziano a perdere peso. Spesso è come abbiniamo gli alimenti e cosa mangiamo, non è tanto la quantità, non sono le quantità di pasta che mangiamo, di pane che mangiamo, ma è come li abbiniamo. Se noi facciamo un pranzo di soli carboidrati, vabbè, oggi cosa ho mangiato? Ho mangiato un piatto di pasta con il pomodoro, è un piatto semplice, non è un piatto pesante. Però se è formato da soli carboidrati non è un piatto bilanciato, non è un piatto, ci fa alzare velocemente la glicemia e ce la fa riabbassare subito, si riabbassa poco dopo e abbiamo di nuovo fame. Questo quindi, come abbinare bene gli alimenti, abbinare le proteine e i grassi ai carboidrati ci permette di digerire meglio e di assorbire meglio gli zuccheri in modo tale che non si ha un carico glicemico nel sangue subito dopo pranzo. E quindi avere energia anche durante tutto il giorno o la mezza come la giornata. Come la colazione fatta solo con la fetta di pandoro, parliamo di questi giorni ma dove abbiamo a disposizione questi cibi, ma anche le altre colazioni. Se facciamo una colazione ricca di zuccheri, soprattutto per i ragazzi che vanno a scuola, è importante capire che non possono mangiare solo zucchero, solo zuccheri, solo carboidrati, perché non ci fa arrivare ad un livello di attenzione che è importante per i ragazzi poi a scuola, ma anche per gli adulti che vanno a lavoro. E quindi la colazione per i ragazzi quale potrebbe essere? I pasti principali, colazione, pranzo e cena, devono avere tutti i macronutrienti, quindi grassi, per esempio uno yogurt o del latte, ma anche una crema a base di frutta secca, una crema di nocciole, una crema 100% nocciole o 100% mandorle o la crema di arachidi, quindi una fonte di grassi, poi una fonte di carboidrati complessi che può essere del pane, può essere una fetta biscottata, può essere anche dei cereali e poi degli zuccheri semplici, un po' di frutta, una marmellata. Questo è una colazione completa, è una colazione che ci permette di non avere il picco glicemico e quindi non avere quelle sensazioni di malessere che abbiamo quando mangiamo troppi zuccheri. Benissimo, sembra che la dottoressa sicuramente è stata abbastanza chiara, poi ovviamente per tutti i consigli, per andare a rivedere il vademecum e anche il menù per il cenone e per il pranzo che ha suggerito la dottoressa Calvagna, potete collegarvi sempre sul nostro sito www.lasiciliaweb.it e andare a rivedere la puntata di Sicilia Focus 24. Allora, abbiamo capito, secondo me da questa intervista possiamo prendere sicuramente 2 notizie positive. Una, non sono i cenoni di questi giorni che ci fanno ingrassare, perché quello che è il peso accumulato in questi giorni con i cenoni è tutto
Sono tutti liquidi, lo ha detto lei? Quasi tutti liquidi. Quasi tutti liquidi, quindi si potrà smaltire più velocemente. Più facilmente, Più sì. facilmente come? Ricordiamolo, siamo in chiusura. Bevendo molto, muoviamoci, camminate veloci e bere molta acqua, e verdure accompagniamole sempre nei nostri pasti. Questo ci aiuta a smaltire i liquidi facilmente. È un'alimentazione bilanciata, carboidrati, proteine e grassi buoni. La classica nostra dieta mediterranea. L'altra notizia positiva che abbiamo acquisito è che anche se si è a dieta o anche se non si vuole ingrassare in questi giorni, possiamo affrontare la tavola con serenità e senza stress, anche perché lo stress che fa? Peggiora la situazione. Perché? Come? Peggiora la situazione, vabbè, sì, lo stress quindi produce tutta una serie di ormoni, cortisolo, tutta una serie di ormoni che non ci aiuta dal punto di vista digestivo, non solo a livello mentale anche, perché non ci aiuta a vivere bene queste giornate, quindi innesca il senso di colpa, e dal punto di vista fisiologico non aiuta, dal punto di vista digestivo non aiuta la flora batterica intestinale. Ah, quindi è proprio un dato scientifico, non solo neurologico, collegato all'intestino. Ormai è risaputo che quello che proviamo poi si riflette sul nostro intestino, quindi stiamo bene mentalmente, viviamo serenamente questi momenti e andrà meglio. Una mente sana in corpore sana, mi viene da dire, come dicevano gli antichi, in questo caso avevano ragione. Ed è vero anche il detto che non si ingrassa da Natale a Santo Stefano, ma da Santo Stefano a Natale. Ah, questa non la sapevo, bellissima. Quindi quello che facciamo durante tutto l'anno. Benissimo, grazie dottoressa, grazie per essere stata con noi. Speriamo di essere stati utili anche ai nostri telespettatori. E allora, grazie a voi. A questo punto cosa dirle? Buon anno. Buon anno anche a voi. Buon anno. Arrivederci e alla prossima puntata del Focus.